No, non c'è credo, Brignano! Non sono Brignano, sono Maurizio Battista Ma che stai a dire, sei Brignano? T'ho visto un sacco di volte, oh, mi fai spaccato Ma hai visto male, perché lo saprò meglio io, chissà, di te, no? Se lo fanno un selfie, Brignano? Ancora con questo Brignano, sono Maurizio Battista, non Brignano Senti, facciamo questo selfie, veloce che c'ho da fare, eh Veloce che c'ho da fare, mi hai chiesto te, mi hai chiesto fare un selfie, oh Facciamo questo selfie, forse Se non pio il telefono è difficile perché se potemmo fare un selfie Come se non pio il telefono? Il selfie, proprio a te, il telefono deve essere mio, ma non ho capito, oh Ti credo, io non c'ho il telefonino E beh, chiedi a fare un telefono a gente senza telefonino, mi sentivo particolare, oh Ma come faccio a fare un telefonino? Non ho le mani, eh, se facciamo il selfie e poi ti do un indirizzo mail dove mandarlo A Brignano, farai ridi ma rompi i coglioni, eh Fammi questo selfie, dai che sto pure a lavorare Scusa se ti ho fatto perdere tempo, o tu mi hai chiesto di fare questo selfie Fammi questo selfie, forse No, non sei una giraffa, sei una pippa A Girano, ma che cazzo stai a fare? È arrivata la polizia, ma perché non ci ha fatto il segnale? A momenti ci si bevono Ma che cazzo di palo sei se non ci avverti quando arriva la madama? Chi è questo? È Brignano, è lui che mi ha distratto Ma che cazzo stai a dire? Ma se è questo tu vuoi di tu palo così i pensieri mi ha fatto E poi io non so Brignano, sono Maurizio Battista Senti coso, adesso che ci hai visto in faccia Devi venire con noi, se ci sei bevono di colpa tua Sei un uomo morto, hai capito Battista? Ma guarda che non so Battista, so proprio Brignano So pure da Cilia Dai su ragazzi, basta scherzare, liberatemi E non dico niente, su, dai C'ho pure lo spettacolo stasera, dai Eh, tu capite che dice la rana? Il capo è lui, ma arriva Che spettacolo c'hai? Al teatro, eppure tutto esaurito Ah, ci c'è la miseria Ma questo è famoso? Eh sì, apposta, non mi va a darci a porveroni Voi mi liberate, fanno finta, non è successo niente E amici più di prima, su, dai, dai Se ti devo da liberare lo decide la rana Intanto famo senza selfie Eh, non c'è l'ora il telefono Se hai preso quello lì così a primacchia Primavera Primavera, eh, primavera E vabbè, usiamo il mio E il tuo? Perché tu c'hai il cellulare? Eh certo, perché non lo dovrei avere No, ma come fai a usarlo? Un cellulare le mani? E il digito col naso Ok, ma quando devi fare il selfie come fai? Infatti non ho mai fatto un selfie Famo così Ti slego un attimo Te fai il selfie e poi ti rilego Ah beh, famosi 3, 2, 1, vai Ciao Sorciosecco Ma che è scappato? Sorciosecco, ma che è successo? Il prigioniero Aveva un complice Mi ha aggredito alle spalle E lo ha liberato Oddio, la capoccia Guarda che bozzo Maledetti E prima di scappare Hai fatto un selfie con te? Non lo so, non mi ricordo È successo tutto così all'improvviso Oddio, la testa Guarda che bozzo Guarda che bozzo Sei un coglione, Sorciose Oddio, la testa Non mi ricordo niente Ma io dico, ora ne so cazzi tua Guarda che con la testa Non ci si capisce un cazzo Guarda che b fa Guarda che con la testa Guarda che bu volte Guarda che abbi Grazie a tutti